multi dai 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 eres calmo calmo bellissimo solo calmo calmo faccio Prozzi attraverso bravo Forte, allargati, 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 allargati te, te l'hai davanti, bravo, vai su, tiro, tiro, veloce, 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 calmo, calmo, eccolo lì, giotto, vai di là, vai di là. Veloce, solo, solo, bravo, bravo Jack, forza, forza Jack, bravo, bravo Jack, bravo, girati, sali, sali, gi, sali, gi, su, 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 vienila, vienila, calmo, calmo Bomber, calmo Bomber, eccolo lì, sali, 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 eccolo qua, vieni, vieni qua, vieni qua, eccolo lì, bravo, gioco, gioco, calmo, quello che viene, Bomber, Bomber, gioco, Bomber, va bene, va bene, dai, dai, staccalo, staccalo, gioco con lui, e c'èbai, d gossip, calmo, in deep, calmo, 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 bravo ste, bravo ste, bravo ste, bravo Eccoli, gioco, solo, solo, va bene, va bene, punta, punta qui, bravo, bravo, bravo Jack, retro, retro, supermarket, bravo, gabri, calmo, bravo ste, gioca va bene, punta Jack, punta Jack, puntalo calmo ste, ci testi, eccolo lei, gioco, calmo, gioco ste, gioco ste bravo, gioco, vieni, porta, porta, dai una mano, dai una mano, ce l'hai Nico, solo, calmo ste lì, ste lì, vieni, solo, solo, solo portiere, portiere, calmo, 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 stai dentro, porta Jack, gioco, gioco, gioco ste, gioco, eccolo qui, eccolo qui, bravo, bravo ste, vieni, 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 stai davanti, stai davanti, veloce, stai davanti, tu, eccolo, bravo, bravo, bravo. BOMBER, fatti vedere, BOMBER, vieni verso, vieni via, solo Jack, bravo, apri, apri, vieni la Jack, calmo, calmo, scivola, scivola, appoggio, appoggio, e vieni, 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 sono in giro, sono in giro, sono in giro, sono in giro, eccolo lì, eccolo lì, sali, sali Jack, sali Jack, sali, sali, eccolo lì, solo, solo, BOMBER, bravo, eccolo puntalo bravo entra in aria puntalo puntalo si bravo bravo occhio eh bravo bravissimo calmo bomber gioco eccolo lì bravo tira cavolo giù calmo indietro calmo vieni qua eccolo qui bomber va bene eccolo lì bello si con calma stai qua stai qua stai qua eccolo lì calmo su dietro calmo bravo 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 bello vieni vieni guarda il pallone guarda il pallone eccolo lì vieni vieni con calma ai kit tt si si bravo stai punta lo punta stai valore solo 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 calmo calmo forte calmo hai fatto tutto bene in qua giriamo da tutta parte gioco solo bravo calmo eccoli bravo bravo gioco vieni bravo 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 calmo ce l'hai ce l'hai ce l'hai bravo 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 vieni di qua vieni di qua bravo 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 stresso eccolo lì vieni dentro al campo stresso vai stresso roba tua stresso roba tua eccolo lì prima vaccai bravo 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 gioco punta punta che è punta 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 gesto calmo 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 gioco gioco quello che vedi va bene va bene dai torna jack eccolo lì bravo te bravo te aiutano bomber dai Alec, solo, dai, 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 eccolo, vengalo qua, eccolo qua, eccolo, sempre, sempre, va bene, va bene, va bene, dai che è chiuso, dai che è chiuso, bravi, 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 bravo, bravo Bomber, girati, girati, sei stretto così, sei stretto così, Jack, sei lì, Jack, sei lì, dentro di lui, sei lì, dentro di lui, eccolo lì, solo, dai Salpini, incontro, vamos te, dai, cattivo, no, bravo, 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 dai Ale, dai che arriva, dai Ale, dai Ale, dai Ale, vieni la Salpi, si tolta si tolta si tolta si tolta bravo, bravo avanti vai di là, vai di là, vai di là, vai di là bello bravo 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 sto tranquillo bravo bravo Brava, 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 stiamo alla finale. Ok? Calmo G, chiamali! Vai coni veloce in fondo, coni Bricco! Eh, Citi! Eh, Citi! Eh, eh, eh! Prima, prima, oh! Prima! Bravi! No, no, tu non lo dò. Bene, prima! Bella palla. Calmo, calmo, dai! Eccolo qua! Bombe! Bombe! Giusto, giusto, Nicolò. Bravo, G, bravo, G! Eh, dai! Dai, giù la palla, giù la palla! Vieni, stai, vieni, stai! Dali, G, dali, G! Al portiere! Dali, chi? Sono, sono, arrivo! Eccolo lì! E' da solo il bomber, orte, dai una mano! Eccolo! Dai, Ale, su, su! Bravo, bravo, bravo! Va bene, va bene, va bene! Chi chi ha, va bene? Sopra, sopra! Eccolo lì! Vieni, stai, vieni, stai! Dai, dai, Jack! Dai, Jack! Dai, Jack! Bravo, Jack! Bravo, Jack! Bravo, Jack! Bravo, Jack! Bravo! C'era! Dai! Dai, Cri! Dai, Cri! Dai, Cri! Dai, Cri! Eccolo qua! Prima, Cri! Torna in mezzo al campo! Torna in mezzo al campo! Stringi! Eccolo lì! Non rimbalzo! Non rimbalzo! Attaccolo! Attaccolo, cap! Attaccolo, cap! Bravo! Bravo, cap! Gli dai una mano? Su quello lì? Tino, palla! Calmo! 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 Veloce, veloce! Eccolo qui! Porta, porta! Sali! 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 Eccolo lì! Eccolo nella punta! Ecco la punta! Gioco! Vai di là! Vai di là! Bravo! Giusto! Vai Giorgio! Vai Giorgio! Vai Giorgio! Sì! Sì! Bomber! Punta, punta Giorgio! Sì! Sì! Sì, quarte! Ah! Vai dentro! Quarte! Nooo! Mori! Torna! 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 Calmo! Calmo, calmo Cap! Calmo Cap! Bravo! Eccolo lì! Lo vedi! Bravissimo! Bravissimo! Calmo, calmo! Lo vedi davanti! Sì! Vai, vai! Vai Cri! Vai Cri! Bravo! Punta, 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 punta! Puntalo! Bravo! Terza, bravo! E... Calmo, calmo! Dai l'esterno! Dai l'esterno! Eccolo lì! Eccolo lì! Eccolo lì! Quello è! Viva la roba di Maccai! Bravo! Bravo di Maccai! Eccolo lì! Vedi! Uno dei due! A terra! Vieni là! Di là! Di là! Di là c'è Bartiglioni che aspetta da me solo! Eccolo lì! Eccolo lì! Vai Bomber! Sì, quarte! Vai quarte! Dai! Vado andare! Veloce, vine! Salmo! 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 Saluto! Raga! Vieni da qua! Calmo! Sì, venite! Eccolo qui! Eccolo qui! Gioca preciso! Eccolo qui! Dai stai! Dai stai! Dai stai! Cristian! No! Ho un contro uno! Si ma l'ha spinto. Calmo! Eccolo lì! Bravi! Bravo Gim! Bravo! gioco G in gioco gioco dai tu sali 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 veloce eccolo qua eccolo qui bravo solo tirati tirati bravo tagli una mano bombe stringi oh troppo spazio bravo G bravo fatti vedere gioco gioco vieni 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 di qua vieni di qua gioco solo va bene va bene va bene bravo fatti vedere bombe punta non tornare indietro bravo stè bellissimo bravo stè vieni stè ancora più bello di questo ancora più bello di questo e io l'ho perso bravo stè vieni stessi si si sali sali G in sali G in dai bomber dai una mano bravo dai Cree dai Cree si bravo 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 Cree bravo gioco gioco non fischi quelli bravo scivola scivola gioco stai gioco stai gioco gioco non farti saltare messo calmo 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 eccolo qua bravi gioco gioco deciso dai dai lotta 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 dai mine bravo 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 si si oh fai limiti dell'area cipo cipo propone di centrale dj taglia dentro dai bravo sali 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 bello veloce veloce sali gin sali gin vai stai bravo stai vai stai vai stai bravo bravo stai lotta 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 stai bravissimo deciso bomber porta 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 mine bravo dentro dentro bomber bravo mine non perda bravo stai ti metti quarto esterno calcio bravo bravo stai torna guarda la palla torna girati calmo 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 bravo vai vai bravo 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 girati che non è salcalo salcalo su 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 che è chiuso si vai vici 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 vai dentro tira tira oh come si chiama il disperfetto quarte dai quarte calmo calmo lascialo lì lascialo lì lascialo lì lascialo lì eccolo lì si ora ora non perda non perda la cap non perda la cap bravo va bene dai quarte dai quarte oh bomber ultimi 5 minuti dai quanto manca non lo so solo solo bravo ma mia lotta lotta di là di là di là stringi stringi eccolo lì dai l'esterno stai qua eccolo lì bravo bravo ora ora eccolo lì vai di là vai di là stai gioco stai largo stai largo gioco bravo bravo chi può fare l'esterno l'11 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 calmo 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 gioco bello bravo punta punta l'11 bomber calmo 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 gioco muovi la palla aiutalo bombe gioco gioco terza gioco terzo il primo amine a terra a terra a terra che è la mine porta porta vieni di qua gioco calmo calmo gioco calmo sopra sopra vai vai vieni arbitro cambio arbitro veloce stai largo stai largo stai largo eccolo davanti a te davanti a te veloce bravo bello calmo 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 dentro vai dentro vai dentro vai dentro bomber vai dentro con la palla a terra a terra gioco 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 calmo bravo che si chiama lotta a te bravo eh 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 senza fallo eccolo lì tiro tiro porca eva gioco stai gioco stai gioco gioco stai bravo vieni vieni qua vieni di qua eccolo qua eccolo qua porta vai dentro vai ok con calma eccolo lì stai ok di prima stai di prima stai bravo calmo calmo a terra tira si bomber si gioco vieni di qua stai vieni di qua stai stai fermo stai fermo bravo dai 17 si chiama si bomber tira bravo bomber sono bravo io proccato il titolo dai l'esterno dai l'esterno dai l'esterno eccolo lì solo solo bomber bomber non perdere la stai non perdere la stai gioco torna stai dai dai bomber dammi la mano vai christian vai va bene di prima di prima va bene bravo bravo calmo aspetta eh attaccalo bravo bravo sopra bravo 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 2 contro 2 vai kri vai kri dai kri bravo torna dai bravo stai vai solo vai solo stai bravo stai vieni terza bravo stai terza terza chiamali sempre guarda dove è lui sali su a terra cringi bravo calmo stai vieni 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 eccolo lì porta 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 bravo bomber era chiuso dai cap dai cap stringite cap stringite cap kick up scivola scivola vai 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 per il fondo calmo vieni bravo va bene solo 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 sali sali non perderla fissi finito Grazie. Grazie.